Pellegrini, Rolando D'Alonso, e dopo noi abbiamo un mantra. Il mantra qual è? Che abbiamo fatto un DVD con tutte, ci siamo tutti quanti, e è un contributo quinquennale. Io ringrazio quelli che già l'hanno preso, che veramente mi sono meravigliato, perché mi sono trovato anche tutti questi soldi. Ho detto, ho detto, donna, le tengo a spendere. Tutti dove le devo spendere? Allora abbiamo, l'altro giorno abbiamo comprato due leggie e un microfono e un come si chiama, questo è un Ast, insomma le soldi le investiamo subito perché dopo ci danno fastidio. Vabbè, io vi ringrazio, Pino Allegrini, Rolando D'Alonso, mitologia minore, così è il titolo. Io ringrazio voi e loro per la partecipazione. Dopo volevo ringraziare Domenico De Bucchiani, che è lui che ha realizzato questo DVD libro documento con un impegno quinquennale di 5 anni, non indifferente, con tutto, e dopo l'ha ampliato con le sue riflessioni, con altre ricerche, insomma veramente dal mio punto di vista un buon lavoro. D'altronde, se lo devo vendere, almeno mi devo vantare che è un buon lavoro. Grazie, grazie per la presenza. Buonasera, grazie a Nicola e grazie a voi, speriamo che abbiate un po' di pazienza per sopportare le parole, il suono di queste parole, perché la serata, come avete saputo, è dedicata alla scrittura in versi, con un piccolo intervallo, un siparietto di scrittura in prosa. Mitologia minore è brevemente un percorso di memoria, ma anche di partecipazione, di omaggio ai luoghi e soprattutto ai temi della poesia. Ci sarà un prologo costituito da 6-7 composizioni, da un breve capitolo poematico, da altre sezioni e da un racconto finale dedicato anche alla mitologia della parola con l'immagine dedicata al cinema. E infatti il racconto finale si intitola Altre distanze. Pino Allegrini mi aiuterà nella lettura di un brano in prosa e leggerà, dopo il prologo, un racconto breve dal titolo La porta e dedicato pure al cinema. Della vita è ancora questo ansito di memorie, questa sperperanza della luce sulle mani, che levano biglietti ferroviari, bandiere, a volte issano senza stemmi e poteri, questa, dire all'ombra quotidiana, su via, rincalzati più giovane, stacca via dal piede la simmetria. Fila l'età migliore nel cortile, un eco di giochi accesi, franta la luce della sera, un'ombra avviva, un accordo di esistenze sale e sbianca il cielo sulle vecchie case. Qui dai viali scende a poco una stagione che al mare chiama per letizia, un poco a sussurrare. Gli occhi dei nostri morti, di quelli ignoti, giunti da altre rive, questo firmamento che mi invaga per terra e per il pelago bianco, albe e pagine di libri sulle rotte di un breve atlante a me rimaste, prima dell'assedio, dopo altre tempeste e rovine. Quante scale a scendere questa invocata riva, e soli ci si trova, adesso stecchiti dall'assenza. Noi del Novecento, un volo di carte ripiegate, aeroplani di un poema che la sera prova a snocciolare, foglia a foglia tra i pioppi e le sciabole dei canneti, mentre suona la sirena. O amanti che della carne abitate i luoghi sacri, le ferite e i veli alzate delle antiche porte, dove chiara siede la morte.
sulle dita presto ponete i doni di nuovi giorni, di altre perdute lontananze a ritornare. Con voi prendete questo pazzo forestiero, fatene un ostaggio per valicare i punti del paese cui s'addice il canto, cui non vieto il giro di piedi a danza, d'altre labbra a dire delle case, le prime luci alle finestre, di quella periferia di gesso dove posano la corsa, il fiato e le parole. Eccovi la mano, mettetevi su l'anima delle cose, sfogliate i petali che nella guazza ridono, e per ogni scala, per ogni svolta, lascate, pronti, il filo dell'aurora. Noi profughi che per cibo abbiamo il vento, per sognare un campo la prora del bastimento. Stringe vizi pensieri al passamano in una fila zampettante che il passo ignora, la perdita. Mosche d'un altro ieri assolato, l'incedere controtempo per le scale, mena i bordi della calce che per altri è già avello, ruvido, stana dai mattoni, uno stormo di finestre. Idea verde della morte, non eroica, non vile, solo morte esistenziale, che sulle ali s'acquatta della sfinge, quieta e vigile sopra il battente. Ma tu sei regina e sorella, sposa contesa su altri spalti, combattuta, ripudiata, indulgi adesso ridendo nel tiro a segno che dal balcone fai della bellezza altera, al vacuo andare della vita, al piglio che tenta di infiorare il fango, povere garze dei moribondi. Tu stringi ancora sopra il seno l'indulgenza del bene, la parola piccola che forma con ogni cenere le vie del sangue, le comete. La mano nella sciarpa rossa premi, una carezza per tutti, muta, senza tregua, riscatti il male. A una, le pietre rifili al mondo. Come un dio vivere attraverso i luoghi, attraverso le case, e cantare di chi vince, di chi perde, in questa giostra stretta alle murate. Tu che l'oscuro mare fendevi stretto nel ferro, e dal profondo un mondo spiavi di battaglie, alla luce non era che scoglio, Itaca, di macerie, perdute storie, pagina d'un diario finto, lì sui merletti dell'onda. E forse per sempre l'approdo del cuore errante. Ecco, che adesso a galla d'altro tempo, senza latitudini di giovinezza, senza ori né certezza, un alto cielo ti ricopre, nel fondo capovolto d'una bottiglia. Ritira il periscopio, serra nel petto ardito quel sorriso estraneo, il bisbiglio estremo di chi una notte tra le prue segnato puntava al fondo. Che il pensiero di te lieve mi tinga il sangue in ogni piega, in ogni nodo della luce faccia trasalire lo specchio della marina e dalla pioggia un fiato levi di primavere a rifiorire, una sillaba gentile che sulle labbra sfiori alle sfinite giovinezze l'omero e la caviglia, poiché già l'aurora di questo tempo fa un albergo estraneo d'alte scale, di finestre spente. Soffio d'aprile la tua voce libra l'aquilone su tutti i tetti della vita e in ogni stagione, tra le fronde, nelle strade, gli occhi rivedo, da me ammirati, le labbra nell'ombra sfiorate, e lungo i porti per le stazioni, so che tuo era il tempo, tuo questo fulgore nuovo da te effuso, tua questa lanterna stretta nell'ultima ora, tra cuore e cuore. Che tu ci sia in questo tempo, che tu non toccata ma pensata nelle pause della pioggia, nel tremolio dei pioppi, all'ultimo canto della strada, che tu nell'esistenza posi il piede come ombra della luna tra le fronde, che tu pensosa e vaga invecchi negli angoli della casa e muovi con le dita la neve, tastiera dei destini persi,
che sia la tua schiena campo in fiore nell'ultima ora, prima che scoppi il fulmine, prima che il tuono annienti le campane. Questo per me vale più di 100 vite da visir, più di 1000 vite da clerico gaudente, e sia come vuole l'armonia del cielo il mio cammino estremo. Scusate se ne scende il micro. Il racconto si intitola La Porta, è tratto dalla raccolta $3, edito nel 2013 da Tabula Fati. In principio la porta. Davanti alla porta il mare, le rotte compiute e quelle incompiute, le tempeste e le bonacce, le ignote navigazioni da immaginare, da fare e rifare. Dietro la porta il deserto, le dune, il simun, i tramonti infuocati, le oasi, le piste. Puoi andare a Tobruk, a Misurata o a Timbuktu. La porta è l'entrata e l'uscita, il limite estremo e il principio del passaggio, degli infiniti passaggi, degli infiniti percorsi che da essa cominciano e in essa terminano. La porta si apre in faccia al cielo, al mare, alla sabbia. È alta 10 cubiti, larga il passo di un carro onerario. Pietra su pietra, squadrata in blocchi regolari, lucenti, e, infine, il possente architrave, decorato con due ordini di fregi, palmizi, barche di giunco, ibis, leoni, foglie di loto. Poi la porta viene murata in un cielo alto di calce azzurra, quella dei vecchi intonaci delle case rurali mediterranee, le vecchie case dell'infanzia, lungo i pendii collinari della Provenza o dell'Adriatico. E sull'intonaco striato pongono un numero, un segmento scuro, un cartello, museo. E in questo piatto museo di croste e fiori di salnitro, in questo inesistente catalogo delle navi e dei sarcofaghi, portano i venti in dono biglietti ferroviari, ricevute di pedaggi, piccoli cartelli ovali di shtetl della Galizia o della Masuria, esili candelabri, lucerne di schiuma marina, tavolette d'argilla, viatici per l'acheronte della storia, pagine del catalogo delle donne di Niceneto, di Abdera, lettere, fotografie, vuote cornici, ex voto salentini, tabule, leggere come piume, sottili cortecce di betulla. Non rimane che seguire indelebili orme nei labirinti della calce. Ora il muro sbarra tutte le porte di tutte le storie conosciute. Il muro si offre al viandante come la pagina infinita, irripetibile, dell'infinito presente. Lì affiorano, dallo sparpaglio dei licheni e delle macchie, disegni mirabili, graffiti, geroglifici. Una scrittura perduta nei traslochi veloci del tempo e ritrovata all'improvviso in faccia all'eternità di un'assenza, di 1000 sepolture. Questo legge il regista Lena Stahl mentre ella termina di aggiustarsi la veletta sugli occhi, mentre gli elettricisti mettono a punto le luci, finiscono di orientare le bandiere e di calibrare i filtri, di controllare l'effetto pioggia in caricamento. Le eliche d'aereo montate sui grandi ventilatori più lontano già cominciano a vorticare per mandare raffiche di vento tempestoso sulla scena. Si fa subito un grande silenzio. Il partner, il quale somiglia a Marcello Mastroianni adolescente, ma è un turco di Izmir con madre di origine armena,
si stringe nel trench grigio e si accende tranquillo la sigaretta. Oh, come insegue il caro ricordo di Humphrey Bogart in Casablanca. E attende il via, pronto a raccogliere la battuta di Lena e a stringerla tra le braccia come da sceneggiatura. Azione! La bellissima attrice svedese, corteggiata da armatori, ministri e banchieri, l'umile figlia del porto come Paulette Goddard in tempi moderni, che dalla più nera miseria nel giro di pochi lustri aveva raggiunto il benessere di una principessa ed era vissuta d'arte, vissuta d'amore attraverso i 5 continenti e i 3 oceani, si muove, decisa, lo sguardo verso l'infinito orizzonte marino. I piedini aggraziati nelle scarpe ortopediche dall'alto tacco di sughero, tipo anni 40, come aveva prescritto il costumista, si sollevano ritmicamente sul piano stradale del set. Poi cominciano a correre forsennatamente. Ciò non era previsto nella sequenza di scena. Tutti si guardano, stupiti, immobilizzandosi. «Stop!» urla il regista nel megafono. Cessa il vento, si arrestano le raffiche di pioggia, si spengono i proiettori. Si fa un grande silenzio. Ma i piedini di Lena continuano veloci a condurre quella figurina snella, nervosa, lucifera, oltre la porta, oltre il limite della breve staccionata che circonda il perimetro d'azione. Corrono, volano verso un altro limite immaginario, immaginato a lungo, segretamente, nelle notti disperate di solitudine, di disamore, di noia. Volano verso una riva bianca di ciottoli sulla quale passano e ripassano veloci migliaia di destini umani. Lì si compie al fine la sua storia terrena in una piccola macchia di sangue che le impregna i bei capelli sparsi sulla fronte e le ciglia aperte. L'indomani i giornali titolarono a 5 colonne la notizia riguardante la famosa attrice che aveva perduto la vita in uno strano incidente cadendo dal set sul terrapieno della ferrovia sottostante. Soltanto il partner, Oran Rasim, era convinto che l'amica si fosse suicidata perché non reggeva più l'oppressione di una malattia incurabile. Era vissuta felice Lena, o solo un po' spensierata, sempre con quella mano invisibile e gelida posata sulla spalla sinistra. Sperava che sarebbe finito tutto un giorno o l'altro, ma doveva essere lei a deciderlo. E lo aveva fatto di cuore, in prossimità della porta. Aveva atteso la possibilità di essere consumata, finalmente, da uno sfarfallio di luce in un accecante riflesso di ghiaccio.